con il mio amico pietro rabona grande pietro ciao ci ritroviamo dopo tanto tempo infatti ricordo l'altruismo di pietro l'altra volta ero in difficoltà e lui senza pensarci con pietro rabona che l'altra volta mi ha assistito grazie pietro a parte che avevo un dovere tra ciclisti aiutati ma non tutti lo rispetti con te è un piacere vi ringrazio pietro rabona ricordiamo del sim di parete grazie puoi ricordarlo il tuo team amici per la bici allora amici per la bici non a caso va e lo spirito che contraddistingue questo team ma tu vieni con noi ma c'è stato un momento a favore poi dopo quando stai bisogna fare come fai faccio la stessa strada e con l'altro amico non ricordo il nome carlo carlo il cognome carlo guarincia carlo sua sua parque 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 si divertiamo si rifatto ok allora sempre con pietro ora buona ricordiamolo di parete che ieri è stato al santuario di roccavoglina fino sopra la grande impresa purtroppo non ci siamo coordinati con il gruppo di quali anni è stato succede dei malinteghi però basta una semplice scusa e finisce tutto l'acqua però con lo spettacolo di un po di quali hanno perché poi ci volevamo continuare no perché sono alcuni amici miei che gruppo di quali li hanno fazzoliato evidentemente giuro e compagni ai tre maggiare secondo l'azzo non potremmo venire vabbè si scherza sempre nell'ambito della bici si scherza grande pietro a fasi di alla finestra amore mio serenata rap serenata metropolitana mettiti con me non sarò un figlio di puttana non ci crederà le cose che ti dicono di me sono tutti un po invidiosi chissà perché io non ti prometto storie di passioni da copione di cinema romanzi che ne so di una canzone io ti offro verità corpo anima e cervello amore solamente amore solo solo quello fasi di alla fine tra amore mio